Ecco. Alleluia. Leggiamo un passo nel Vecchio Testamento, nel libro dei Giudici. Leggeremo il capitolo 6. Giudici capitolo 6 dal verso 11 fino al verso 24. A me, se l'avete trovato, vi invito ad alzarvi in piedi. Alleluia. Giudici capitolo 6 dal verso 11 fino al verso 24. Dio sia lodato. Amen. Poi venne l'angelo del Signore e si sedette sotto il terebinto d'Ofra, che apparteneva a Joas, a Biezerita, e Gedeone, figlio di Joas, trebbiava il grano nello strettoio per nasconderlo ai Madianiti. L'angelo del Signore gli apparve e gli disse: Il Signore è con te, o uomo forte e valoroso. Gedeone gli rispose: Ahimè, mio Signore, se il Signore è con noi, perché ci è accaduto tutto questo? Dove sono tutte quelle sue meraviglie che i nostri padri ci hanno narrate, dicendo: il Signore non ci ha forse fatti uscire dall'Egitto? Ma ora il Signore ci ha abbandonati e ci ha dati nelle mani di Madian. Allora il Signore si rivolse a lui e gli disse: Va con questa tua forza e salva Israele dalla mano di Madian. Non sono io che ti mando? Egli rispose: Ah, Signore mio, con che salverò Israele? Ecco, la mia famiglia è la più povera di Manasse e io sono il più piccolo nella casa di mio padre. Ma il Signore gli disse: Io sarò con te e tu sconfiggerai i Madianiti come se fossero un uomo solo. Gedeone a lui: Se ho trovato grazia agli occhi tuoi, dammi un segno che sei proprio tu che mi parli. Ti prego, non te ne andare di qui prima che io torni da te, ti porti la mia offerta e te la metta davanti. Il Signore disse: Aspetterò finché tu ritorni. Allora Gedeone entrò in casa, preparò un capretto e con un'efa di farina fece delle focacce azime, mise la carne in un canestro, il brodo in una pentola, gli portò tutto sotto il terebinto e glielo offrì. L'angelo di Dio gli disse: Prendi la carne e le focacce azime, mettile su questa roccia e versavi su il brodo. Egli fece così. Allora l'angelo del Signore stese la punta del bastone che aveva in mano e toccò la carne e le focacce azime, e dalla roccia uscì un fuoco che consumò la carne e le focacce azime, e l'angelo del Signore scomparve dalla sua vista. Allora Gedeone vide che era l'angelo del Signore e disse: Misero me, Signore mio Dio, perché ho visto l'angelo del Signore faccia a faccia. Il Signore gli disse: Stai in pace, non temere, non morirai. Allora Gedeone costruì un altare al Signore e lo chiamò Signore Pace. Esso esiste anche al giorno d'oggi a Ofra degli Abiezeriti. Amen. Amen. Fin qui la lettura della parola del Signore. Questo libro dei Giudici narra un momento storico e sociale di Israele particolare, perché è costituito questo periodo da alti e bassi, da sconfitte e vittorie.
Era morto Giosuè e in Israele non si è trovato nessuno in grado di sostituirlo. E quando non aveva un punto di riferimento il popolo, si allontanava dal Signore. Conseguentemente veniva sconfitto. E il Signore stava alla ricerca di uomini da poter usare, o anche di donne da poter usare. Il Signore si è usato anche in questo periodo di alcune donne. In mancanza di uomini, il Signore si usa anche delle donne. Ma non è un periodo continuo, è un periodo che lascia dei vuoti, sconfitte e poi vittorie. Chi il Signore sceglieva era giudice di Israele. Era l'autorità, il leader del popolo. E il popolo lo seguiva. Questo è il tempo di Gedeone, è il tempo di Sansone, e così via, gli altri giudici, fino a Samuele, il profeta Samuele, che fu l'ultimo giudice in Israele. Era quello che possiamo dire, Israele era un popolo particolare, era un popolo governato direttamente da Dio, si può dire. Non era strutturato come uno Stato, fino a questo momento. Era governato da Dio. Poi, al tempo di Samuele, il popolo di Israele incominciò ad invidiare le altre nazioni che avevano un re. E dissero a Samuele: anche noi vogliamo un re. E Samuele diceva: è meglio essere governati dal Signore direttamente, no? No, ma anche noi vogliamo un re. E poi sappiamo che il Signore chiamò Saul, il primo re di Israele. Come fallì, poi miseramente, come cadde. E poi il Signore chiamò Davide, un uomo secondo il suo cuore. Ma tornando a questo periodo dei giudici, è un periodo, come dicevo prima, alti e bassi dal punto di vista spirituale. C'era tanta confusione, tanto caos. Quando mancava un punto di riferimento, il popolo non aveva un Giosuè, un Gedeone, un Sansone, un Samuele e così via. Qualcuno che potesse far vedere la forza e la capacità da leader e far ricordare loro che c'è un Dio meraviglioso, che è il loro Dio ed è anche il nostro Dio. Amen. Che ha sempre provveduto per questo popolo, che gli ha dato quello che gli ha promesso, la terra promessa, e adesso il popolo deve continuare a servire questo Dio. In questo periodo, in mancanza di giudici, i Madianiti presero il sopravvento su Israele, occuparono tanti territori in Israele, e Israele si trovava incapace a combatterlo. E finalmente il Signore trova questo Gedeone, questo uomo, Gedeone, che lo trova mentre sta lavorando la terra. Abbiamo letto, vero? L'angelo del Signore, quando troviamo nel Vecchio Testamento l'angelo del Signore che appare a degli uomini, a delle persone, è quella che viene definita teofonia, cioè apparizione di Dio in forma umana. Amen? Viene tradotto così, l'angelo del Signore, ma è Dio stesso in forma umana che si presenta. Va a cercare questi uomini di cui si vuole usare e trova in questo terebinto d'Ofra Gedeone, figlio di Joas, che trebbiava il grano nello strettoio per nasconderlo ai Madianiti, perché altrimenti se i Madianiti si accorgevano che aveva del grano, glielo rubavano. Il Signore gli apparve, l'angelo del Signore gli apparve
e gli dice: il Signore è con te, o uomo forte e valoroso. Amen. Amen. Dio vedeva in Gedeone un uomo forte e valoroso, ma Gedeone non si vedeva così. Gedeone si vedeva con tanti limiti. Quando il Signore gli dice: vai, salva il mio popolo dalla mano di Madian, notiamo tutte queste opposizioni, tra virgolette, che Gedeone fa al Signore. No? Ma come faccio io a liberare il popolo? Che cosa ho? Cosa sono? Sono il più piccolo dei miei fratelli. La mia famiglia è la più povera di Manasse. Gli ultimi. E gloria a Dio, perché gli ultimi saranno i primi. Il Signore vuole usarsi degli ultimi. E gloria a Dio quando vediamo tanti difetti in noi. Le qualità le deve vedere il Signore, se ce n'è. Se ci sono qualità le deve vedere il Signore. Ma sicuramente noi abbiamo tanti difetti e tanti limiti, vero? Ma quando il Signore chiama Gedeone, lo incoraggia, dicendogli anche: va con questa tua forza, con quello che sei, così come sei, vai, sono io che ti mando. Amen? Non sono io che ti mando, vai. Alleluia. Gedeone ha alcune domande che vuole porre al Signore, che sono domande a volte che anche gli uomini si pongono. Perché ci accade tutto questo? Signore, se tu sei con noi, sei con il tuo popolo, perché ci accade tutto questo? Perché ci troviamo a combattere i Madianiti? Ci hai forse abbandonati? La risposta del Signore qual è? Va con questa tua forza. Questa è la risposta. Se io sono qui e ti sto chiamando, ti ho già risposto. Amen? Amen. A volte ci poniamo tante domande che la risposta già c'è. Perché succede questo? La domanda di oggi, questi anni che stiamo vivendo, perché questa pandemia? Io credo che la risposta, dentro di noi c'è questa risposta. Ricordiamoci cosa il Signore ci ha detto negli ultimi giorni, prima della sua venuta. Ci saranno malattie, carestie, o no? Terremoti in ogni luogo, il mondo sarà in subbuglio, guerre, una confusione totale sembra aver invaso il mondo, confusione di ogni genere da un punto di vista politico, religioso, sociale e così via. Ma noi abbiamo una visione diversa delle cose. Amen. Il mondo non può comprendere, noi però abbiamo una visione diversa perché abbiamo creduto in Gesù. Amen. E quando si crede in Gesù, Gesù dà anche una visione, vero? Ci rivela alcune cose. Ecco perché non ci sorprende più di tanto nella pandemia, né quello che succede, quello che succederà. Sappiamo che il ritorno di Cristo è prossimo. Gesù sta per tornare, tornerà una seconda volta, ma non come Gesù bambino. Tornerà dal cielo nella sua gloria, con la sua gloria, per rapire la sua Chiesa. Amen. Per prenderci e portarci con Lui. Amen. Quello che viene definito da Paolo il rapimento della Chiesa. Noi questo stiamo aspettando. Non se ne parla purtroppo, se ne parla poco, però dobbiamo imparare a parlarne di più, perché la Chiesa va preparata. Amen? Noi dobbiamo prepararci, abbiamo una speranza, abbiamo una fede. Amen? Abbiamo l'amore di Dio, abbiamo le promesse che Cristo ha fatto a ciascuno di noi. Gloria al Signore. Quindi le risposte le abbiamo dentro di noi, non sono
risposte così totalmente chiare. D'altronde l'Apostolo Paolo cosa dice? Ora in parte conosciamo, in parte possiamo profetizzare, parlarne delle cose di Dio. Ma quando arriverà la perfezione, e quando parla di perfezione l'Apostolo Paolo parla di Gesù, quando tornerà Gesù, arriverà alla perfezione, tutto quello che adesso ci è oscuro, non è chiaro, ci sarà rivelato. Amen. Gloria al Signore. Quindi come Chiesa del Signore dobbiamo continuare a camminare nelle vie del Signore. Dobbiamo continuare a servire il Signore sempre di più e sempre meglio. Amen. Studiandoci come meglio poter fare la sua volontà. Amen. Alleluia. Va con questa tua forza. Non sono io che ti mando. Signore, la mia famiglia è la più povera di Manasse, io sono il più piccolo nella casa di mio padre. E il Signore dice, io sarò con te e tu sconfiggerai i Madianiti come se fossero un uomo solo. Che bella questa promessa, io sarò con te. Amen? Come farò, Signore? Io sarò con te. E se il Signore è con noi, nessuno sarà contro di noi, vero? Amen? Amen. Alleluia. Io voglio dire, Signore, stai con me. Io voglio stare con te. Stiamo insieme, Signore, Non ti allontanare. Se mi allontano, Signore, fa che poi possa ritornare a te. C'è questa cosa che fa Gedeone, no? Che dice al Signore, se ho trovato grazia agli occhi tuoi, dammi un segno che sei proprio tu che mi parli. Voleva essere sicuro Gedeone. Più avanti nella lettura ancora che segue, Gedeone chiede dei segni al Signore. Signore, se sei tu, per ben 3 volte credo, chiede dei segni e il Signore tutte le volte conferma rispondendo al segno che chiede Gedeone, finché poi Gedeone è più tranquillo, no? Allora è il Signore che mi ha chiamato. E gloria a Dio, riesce nell'impresa. Gloria al Signore. Ma c'è un particolare che vorrei sottolineare insieme a voi, fa parte della storia, e dentro la storia è un particolare che riguarda forse ognuno di noi. Gedeone si allontana un attimo dalla presenza del Signore. Il proposito era buono. Voleva offrire qualcosa al Signore e gli dice, ti prego, non te ne andare di qui prima che io torni da te. Ti porti la mia offerta e te la metta davanti. E il Signore risponde, aspetterò finché tu ritorni. Voglio soffermarmi su questa richiesta e sulla risposta del Signore. Tante volte anche noi diciamo al Signore, aspettami. Sentiamo che il Signore ci sta in modo particolare chiamando, ma in un modo non chiaro, ma è come se è una cosa interna a noi, no? Chiediamo al Signore, non ora, aspettami. Mi è successo a me quando ero ragazzo. Il Signore mi chiamava da piccolo, ma io ero ragazzo, dovevo divertirmi. E in un certo senso è come se avessi detto, Signore, aspettami un attimo. Io ringrazio Dio che mi ha aspettato. Però non funziona sempre così. Quando il Signore chiama, bisogna rispondergli. Amen. E l'angelo del Signore, la presenza di Dio, dice aspetterò finché tu ritorni. Nella mia vita ha fatto questo, il Signore mi ha aspettato finché poi sono ritornato ai suoi piedi, alla sua presenza, per servirlo. E fino ad oggi non posso che dire grazie Signore, perché tante volte ho capito che il Signore
era lì a tirarmi. Vogliamo approfittare dell'amore di Dio, della pazienza di Dio. E come è scritto nella sua parola, oggi se udite la sua voce non indurite il vostro cuore. Ma se oggi il Signore ti parla, torna alla presenza del Signore. Amen? Amen. Alleluia. Il Signore ci aspetta, perché è amorevole. Chi conosce il Signore non può altro che essere d'accordo con questa affermazione: Dio è amore. E non posso che accostare questa cosa, questo pensiero, no? A quella parabola meravigliosa che mi piace tanto, la parabola del figlio prodigo. E vedere insieme a voi questa figura del padre che lascia libero il figlio, ma che lo aspetta. Ci avete fatto caso? Il figlio se ne va, prende tutto quello che poteva dal padre, l'eredità che fino a quel momento aveva come figlio, e sperpera ogni cosa. Ma il padre è sempre lì a vedere se il figlio torna. Questo è l'amore di Dio. Dio che ti aspetta. Dio sta aspettando che qualcuno di noi, forse in questa mattina, possa tornare alla sua presenza. Alleluia. Gloria a Dio. Gedeone aveva perso quel tempo perché in realtà sentiva il bisogno di offrire qualcosa a Dio. Le parole del cibo, della carne, del brodo, e lo portò al Signore. E il Signore qui gli dà un segno meraviglioso della sua potenza. Qual è questo segno? Il fuoco. Amen? Porta qui questa carne, versagli il brodo, una carne bagnata, come può bruciarsi con il fuoco? Nessun fuoco acceso dall'uomo è capace di consumare quel cibo, ma il fuoco che Dio accende è un fuoco speciale. Noi dobbiamo cercare questo fuoco. Amen? Il fuoco che Dio accende. E Dio dà piena dimostrazione a Gedeone, incoraggiandolo in quello che era il suo compito. Sin dall'inizio lo incoraggia, da quando lo chiama. Poi prende il bastone e dal bastone fa scaturire il fuoco che brucia quell'offerta. Gloria a Dio. C'è un'offerta che Dio desidera bruciare. E in questa mattina c'è un'offerta che noi possiamo presentare a Dio. Non è carne, è la nostra carne, quello che noi siamo. Amen? Amen. Vuoi essere un'offerta per il Signore? Un'offerta che Dio riempirà col suo fuoco, a tal punto che puoi essere uno strumento valido nelle mani di Dio. E io dico sì, Signore. Ho tanti limiti, ma Dio ti chiama nonostante i tuoi limiti. La mia famiglia è la più povera di Manasse. Io sono l'ultimo dei miei fratelli. Qualcun altro disse: io non so parlare, non parlo bene. Mosè, vi ricordate? Quando Dio lo chiamò: ma Signore, io come ci devo andare a parlare a Faraone che mi impappino io? Balbetto. Come devo fare a parlare? Tu parlerai lo stesso, non occupare. Aaron parlerà al tuo posto. Dio trova sempre le soluzioni. Amen? Alleluia. Vogliamo scoprire la gioia di tornare al Signore, alla sua presenza. Vedete come in questo periodo dei giudici Dio stava cercando uomini da poter usare? Io credo che il Signore sta cercando ancora persone valide dal suo punto di vista, non dal nostro punto di vista. Persone capaci
non perché hanno delle doti, capaci di lasciarsi usare da colui che deve essere glorificato. Amen? Dio è ancora alla ricerca di uomini e di donne che vogliono essere usati dalla mano del Signore, che possono veramente parlare per la potenza dello Spirito Santo. Perché Madian, il nemico, e ce l'abbiamo sempre. Una volta è Madian, una volta sono i Filistei al tempo di Sansone, ma il nemico c'è sempre. E per tutti i tempi ha sempre il solito nome. Io non mi piace pronunciarlo, ma voi avete capito di chi sto parlando, vero? Gloria al Signore. Il nemico c'è sempre, che attacca la Chiesa, che attacca il popolo di Dio, che nei momenti difficili come in questo caso insinua dubbi anche nei credenti. Ma dov'è Dio? Perché Dio permette queste cose? Dov'è Dio? E Dio dice: ma dov'è l'uomo? Avete capito cosa voglio dire? L'uomo dice sempre: ma dov'è Dio? E Dio dice invece all'uomo: dov'è l'uomo che io ho creato? Dov'è Dio? È facile dire tutto è colpa di Dio. È facile dire perché il Signore interviene, perché il Signore lascia morire. A volte la morte è una liberazione. Fidati del Signore. A volte il Signore ci chiama per non farci vivere certi momenti brutti e dolorosi. E anche la morte può essere una liberazione, perché la morte è stata sconfitta da Gesù. Amen? Amen. Amen. E se il Signore ci chiama, chi siamo noi? Per dire: no Signore, non vengo adesso, aspetta. Quando il Signore chiama, dobbiamo presentarci alla sua presenza. O hai 50 anni, o ne hai 60, o ne hai 70, o ne hai 20, o ne hai 18, capita a tutti. Dio conosce i nostri giorni. Amen? Alleluia! Come il Signore è stato fermo ad aspettare Gedeone, il Signore questa mattina sta aspettando qualcuno. Dobbiamo tornare al Signore. Amen? Chi ha da tornare? Chi non è mai stato vicino alla sua presenza, la chiamata vale anche. Se hai gustato una volta, puoi ritornare a gustare. Se non hai mai gustato, puoi iniziare a gustare. Cosa vuol dire stare alla presenza del Signore? Amen? Alleluia! Vogliamo alzarci in piedi? Vogliamo chinare il nostro capo?